Buongiorno e buon 25, buona liberazione a tutti. E parliamo dei canti dei partigiani. Io insegno a scuola da tanti anni e ovviamente parlando del programma di storia mi capita di chiedere quali canti partigiani sono conosciuti. L'unico in memoria solitamente è Bella Ciao e capita che qualcuno dica è un canto comunista, cosa che non è vero. Questo ha a che fare con il tradimento costante che è la tradizione della storia. Anzi, Bella Ciao diventa il canto della resistenza, come è noto, proprio perché non contiene quei riferimenti a una trasformazione sociale, non contiene la rossa bandiera di Fischia il Vento, c'è solamente la lotta contro l'invasore tedesco, nemmeno contro il fascista. Delle tre guerre di Claudio Pavone c'è solamente la guerra appunto di liberazione contro lo straniero. Semmai un canto molto più cantato era Fischia il Vento. Qualche anno fa scrissi un libro, si intitolava Eravamo come voi, ed erano storie di ragazzi che io ho intervistato attorno all'età di 90 anni, ma che erano andati in montagna da giovanissimi, tra i 14 e i 25 anni, più o meno, chiedendo a ciascuno di loro la scelta, no? E le scelte di ciascuno di loro erano diversissime, i motivi per cui si finiva a essere partigiani erano veramente dei più vari, non necessariamente e anzi forse erano una minoranza quelli che avevano già una coscienza politica formata. A ognuno di loro chiedevo anche i canti cantati e allora sono andato a rivedere in questo libro tutti i vari canti che mi sono stati detti. Essendo io anche un musicista, la cosa mi interessava parecchio. Allora vi faccio qualche esempio. C'erano per esempio i canti politici prebellici, quelli della guerra, quelli che erano portati lì dagli antifascisti, che erano già antifascisti magari dalla stessa Grande Guerra, che avevano fatto magari la guerra di Spagna, o che erano radicati in luoghi con una memoria antifascista molto radicata. Io sono di zona Puana, Massa Carrara, precisamente Massa Carrara è la terra dell'anarchia, e per esempio penso a Giorgio Mori, attuale ancora segretario dell'Ampi di Carrara, e lui raccontava i canti anarchici che si cantavano nella sua brigata Garibaldi, per esempio l'inno della rivolta: nel fosco fin del secolo morente, all'orizzonte cupo e desolato, già spunta l'alba minacciosamente del dì fatato. Oppure E verrà un dì che innalzeremo le barricate, oppure Rivoluzione sia. Guerra alla società piuttosto che vivere così, meglio crepare per la libertà. Oppure Figli dell'Officina, che era stata però modificata dalle Brigate Garibaldi, perché Figli dell'Officina era una canzone di origine anarchica, di un anarchico di Montignoso, di un luogo sempre della zona puana, questo canto però era stato trasformato in senso comunista, erano scomparse le bandiere rosse e nere dell'anarchia ed erano diventate le libere bandiere. E poi l'Internazionale, e poi la Guardia Rossa, che forse era il canto più cantato veramente trasversalmente nelle varie brigate Garibaldi dei partigiani. Sicuramente quello era quello più cantato dei canti che già esistevano, no? Poi c'era per esempio Noi siamo la canaglia pezzente, mi raccontava Leonello Sermattei, che ci ha lasciato pochissimo tempo fa, sempre della mia zona. Oppure il partigiano Taro, il giovanissimo partigiano anarchico del battaglion Lucetti, e beh, lui si ricorda: dai monti di Sarzana un dì discenderemo, allerta partigiani del battaglion Lucetti. Il battaglion Lucetti era il battaglione anarchico. Lucetti era stato il giovane anarchico avenzino, quindi di Carrara, che aveva attentato alla vita del duce. E ovviamente poi c'erano Addio Luganobella, gli stornelli d'esilio di Pietro Gori: nostra patria, il mondo intero, nostra legge, la libertà, ed un pensiero ribelle in cor ci sta, e molti altri. Poi c'erano altri canti, canti politici però forgiati nella temperie della lotta partigiana, quindi non più canti preesistenti come la Guardia Rossa, Figli dell'Officina, o l'Internazionale, appunto, che molti e molte mi raccontarono, ma i canti politici
di cui quei canti politici propri della Resistenza, il più diffuso e il più cantato era Fischia il vento. Fischia il vento, che porta con sé una storia tragica. Fischia il vento nasce da una chitarra che viene portata in montagna da un partigiano, Giacomo Sibilla, nome di battaglia Ivan, che in Russia aveva fatto la campagna di Russia e poi dopo la campagna di Russia, per sfuggire all'arruolamento dei tedeschi, era salito in montagna, si era portato dietro la chitarra. In Russia aveva sentito una canzone molto famosa cantata dai prigionieri russi, che era Katiuscia, una canzone d'amore per un soldato al fronte. Lui se la porta dietro, in memoria, la fischia, la canta, e su quest'aria che Giacomo Sibilla porta e che condivide con tanti reduci della campagna di Russia, viene fatta dal suo comandante Cascione, il dottor Cascione, Megu. Viene fatta questa canzone, Cascione a comporre il testo di Fischia il vento, che inizialmente è Soffia il vento, urla la bufera. Peraltro la storia di Cascione è veramente tragica, perché in uno scontro con i fascisti fanno prigionieri due fascisti. Il problema in guerra è cosa fare dei prigionieri, non ci sono carceri dove metterli, non c'è da mangiare neanche per i partigiani stessi, che cosa facciamo? Cascione decide di portarli con sé da un accampamento a un altro, si prende cura di questi, dice: ma perché dividi il rancio con loro? Perché voglio insegnargli la libertà. Poi uno di questi invece scappa e torna a valle e dice ai suoi camerati fascisti dove stavano quei partigiani. I fascisti salgono sui monti e compiono un massacro, e Cascione, il dottore che aiutava chiunque, viene ucciso proprio da colui che lui voleva salvare. Fischia il vento, che viene cantata per la prima volta nella notte di Natale del 43, si diffonde prestissimo in tutta Italia, e la cantano in tantissimi partigiani delle brigate Garibaldi. Per esempio Giovanni Zaretti, un partigiano ossolano che ha avuto una vita clamorosa, che ha attraversato tutto il secolo con un filo rosso, è la storia più lunga di questo libro che scrissi, che elessi in qualche modo come mio nonno adottivo. E Zara appunto mi raccontava che la sua canzone preferita che gli era arrivata alle orecchie era Fischia il vento, ma mi raccontava anche la funzione, no, del canto. Dopo l'attacco a un autobus di tedeschi che inaugurò la grande Repubblica Partigiana dell'Ossola, ebbene Zara raggruppò tutto il gruppo dopo quell'attacco sanguinosa, e davanti a un bosco di larici, la faggeta alle spalle mentre scendeva la sera, così mi raccontava Zara con questi toni poetici, li fa unire e cantano tutti la Guardia Rossa, non ha pennacchi e galloni dorati, ma sul berretto scolpito e nel cuor porta la farce e il martello incrociati. Anche se appunto lui amava di più Fischia il vento, anche per il suo valore, se vogliamo, lirico e poetico. E poi un'altra canzone fondamentale composta durante la guerra è quella Siamo i ribelli della montagna, composta da dei partigiani di una brigata Garibaldi, la terza brigata Garibaldi. Questo me lo raccontava Giordano Bruschi, il partigiano adesso 95enne, che vennero poi trucidati alla Benedicta, un vecchio monastero dove si erano rifugiati. Furono 75 in quel caso i partigiani fucilati da tedeschi e fascisti italiani. Erano loro che avevano composto quella Siamo i ribelli della montagna, viviamo di stenti e di patimenti, ma quella fede che ci accompagna sarà la legge dell'avvenire. E poi Giordano Bruschi mi raccontava che quando sarà andato a Torino, è lì che è a Torino durante la liberazione, il giorno della liberazione si canta Figli dell'Officina, ancora una volta, quella Figli dell'Officina che risuonava anche su questi monti apuani. E poi ci sono tante canzoni poi situate, per dire, nella Val di Susa si canta la battaglia della Balmafol, in Venezia Giulia si canta Noi siamo la brigata Osoppo, e poi ci sono quelle canzoni, un'altra tipologia appunto che ho individuato, le canzoni costruite su canzoni preesistenti, modificando completamente le parole, tenendo l'aria, no? Tenendo la melodia
e scrivendoci sopra un altro testo. Per esempio Giacomo Notari, partigiano reggiano, mi raccontava di Compagni Fratelli Cervi, che era stata fatta su una canzone irredentista che era Dalmazia Dalmazia, su cui anche i partigiani della Valsesia, i partigiani di Cino Moscatelli, avevano composto Valsesia, Valsesia. E ancora altre potrei citarne, fino ai canti d'amore o alle romanze della lirica che si cantavano la sera attorno al fuoco, attorno ai falò, o le canzoni del trio Lescano che potevano capitare di cantare, ma finisco cantandomene una io di canzone, ovviamente la canzone del partigiano Cascione. Fischia il vento, furia la bufera, scarpe rotte eppur bisogna andar a conquistare la rossa primavera, dove sorge il sol dell'avvenir. A conquistare la rossa primavera, dove sorge il sol dell'avvenir. Ogni contrada è patria del ribelle, ogni donna a lui dona un sospir. Nella notte lo guidano le stelle, forte il cuore, il braccio nel colpir. Nella notte lo guidano le stelle, forte il cuore, il braccio nel colpir. Se ci coglie la crudele sorte, dura vendetta sarà del partigian. Ormai sicura è già la dura sorte del fascista vile traditor. Ormai sicura è già la dura sorte del fascista vile traditor. Cessa il vento, calma è la bufera, torna a casa il fiero partigian. Sventolando la rossa sua bandiera, vittoriosi al fin liberi siam. Sventolando la rossa sua bandiera, vittoriosi al fin liberi siam. Buon 25 aprile a tutti, buona liberazione sempre.